no ragazzi basta tolgo stacco i gruppi di continuità e tolgo via la corrente no no si suicida stacca i gruppi di continuità dal corto ma hai capito che non va bene ma vuole la cassa baccata siamo morti ma vuole la cassa baccata cassa baccata oh guarda l'ultima rispetto dai dai ragazzi seguita fredda rifaccia un'etro di amarello fa il coglione alle scale fatte veramente due chicco il coltello vita un botto di soldi ma chi se ne frega perché non si ne frega peccato che puoi andare subito ad aprire così tanto sto livello 4 fino red chi è venuto c'è di merda per prendi i juggernaut lì guarda guarda come massimizza guarda guarda no ragazzi c'è ma dai questa è quella buona abbiamo imparato la lezione c'era che non sarà mai quella buona finch'io non ho rictofen sappiatelo che è la maledizione di moon red tanto non si impegna perchè non ha rictofen non è vero che non mi impegno si sente che non ti impegni raga c'è jingle bell red che si sente guarda red come sta fermo guarda guarda come si impegna red jingle bell jingle bells jingle bells registro vuoi dire se l'avete stata tanto qua zombie chissene no adesso viene registrare la mia testata di cinque amore papo natale prendile retta massimizziamo tutti i colpi possibili raga no spara piuttosto a lui vabbè registra adesso registra adesso prendimi prendimi sono tuo oh oh a me lo sarebbe oh ti ho dato uno schiaffo creme e gli do una coltellata oh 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 questa di merda è con la coltella c'è la con me ma lascialo stare minchio l'ho bucato col coltello l'ho bucato col coltello l'ho bucato minchio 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 tsh oh ragazzi l'ho bucato ma ci avete mai fatto caso che se ammazzate quel coso in basso a destra vi da hai visto una bella pufa vi da una bella gnocca hai visto vi da il fiocchettino di corda là cosa dici eh il fiocchettino in basso a destra il fiocchettino di corda se ammazzate quei cosi lì col coltello eh in basso a destra il fiocchettino rosa bambina con le fiocchettino rosa auguri crimi sei papà ti faccio una foto animale guarda animale apri in gout guardate apri in gout ho un momento buono per apri in gout si zitto copritemi eh di nazi scatto lega la foto scatto la foto scatto la foto copritemi copritemi tanto non faccio un cazzo tanto crimini ha uccisi tre eh crimini guarda guarda non copritemi sei un insulto con corretto cosa veramente hai sempre preso una testata eh copritemi che ho fatto la foto mentre mi dava la testata non se l'hai nemmeno data l'ho preso una testata eh infatti non me l'ho preso vediamo me lo stesso no falli entrare Danny eh vediamo vediamo falli entrare Batman picchiate picchiate Gordon Bombay in basso a destra ma che cazzo non lo fai ma il commissario Gordon che cazzo vuoi? che stronzo non riesce da girarlo il bug è il commissario Gordon veramente oh tiriamogli le coltellate ma tira i pattoni questo ok ok una volta mi arriva la mia città un verde vedete un poco ma zoppiamo Gordon il palazzo della vita un giochettino che faccio a lega foto discegliere gli zombie caproni io sto fanno cretini caprono la donna testata dai video mandalo foto doppia bomba attomica cacca e questo non c'è dietro cacca un pazzo o l'ho ammazzate sto gordo e come? continuo darmi testate lega foto io non ho nessun fiocco uno invio lasciamo di qua vai vedete avendo il telefono lui ha il fiocco e rai andiamo il personaggio infatti giallo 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 apri move vai giallo vai giallo vai giallo vai giallo giallo guardate la foto che mi ha dato crimini non è segnato neanche l'add mi ha detto mi ha detto mi ha detto sei dimenticato che non aveva l'adattivo no ma no ma c'è la reliquia ha la chiave lui ha la chiave è il simbolino dove è la reliquia sul mano tipo si c'è il simbolino dell'aster egg ma stai scherzando sul serio ok ok quello per cui abbiamo detto la testa per anni crimi girati un po' sono perdiamo di nuovo eh ho capito eh c'ho un cazzo per comprare l'arma perfetto mi sa che funziona adesso gli stregge ma grande minchia danny basta non ho crimi cosa vuoi che mi sono da solo fuori occhio occhio inutile ma se c'è la bestia c'è la bestia non è come lagga sto laggando sto laggando sto laggando perchè laggi cazzo no devo staccare la connessione su tutte le regole ma cosa fermo danny fermo minchia stacca stacca copritevi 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 ma voi siete dei deficienti ma crimi non fa niente niente siamo in 3 raga non siamo 4 eh scusate ho sbagliato mezz'ora che è cominciata la partita ancora mandare una foto ma devo staccare connessione ho finito le amo ho finito le e ricaricate a muro idiota no ci sono qua ci sono qua non ci arrivo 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 non capita te adesso le amo ecco lo zoppo vabbè passiamo alla stanza della m16 va si vai che stasera amo minchia peggio una peggio dell'altra minchia sempre peggio riusciamo a fare eh si vede che da un po' che non giochiamo perdone men fan dove le mesi diciamo non ho preso ora si dice la cassa capitava qui no no guarda terra 2 2 2 3 minuto l'amore c'è il fatto già in panico da solo che buffo che buffore io che coagliaccia di merda via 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 ora cazzo via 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 mia mia ragazza minchia cquadagli spaventura no testa di cazzo vai dove sono tutti però qua qua, giù, giù, scende vai via via torna indietro torna indietro oh le branche le branche si mirata alle branche ma che è un pesce un pesce vado a prendere le metri sono tantissimi sono tantissimi danni ma sono tantissimi, c'è una granata ora vedrai che ci rimette il secondo asino fate riuscire un minimo dietro sono zoppi martello di merda uno zoppi devo comprare anche dai singoli anche da 1v1 guardate che bello quello lì guarda Ale come son caduto dov'è l'M16? guarda quel bastardo scortami dai vai muori red cominci ad aprire 6.000 porte perché evolve non avrà modalità 4v1 ma 0v1 e perderà aiuto Danny aiuto comunque raga se crimi ha quel simbolo penso che veramente forse ce l'avevo anch'io quando l'avevamo provato apriammi manca te lo ricordi tu apri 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 mi sembrava ribaggare anche a me fatemi fare un giro si si apri apri aspetta aspetta fatemi fare un giro anche a me aspetta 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 si un bel g11 come al solito apri oh fatemi fare un tiro oh oh mk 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 raga non voglio ma che cazzo mi tolgo il casco io sono definitivo vieni qui ammazzo sono definitivo oh proviamo ad andare sulla terra che abbiamo usato crimi non hai soldi stranamente andiamo sulla terra a prendere il jugger no gale no non lo voglio io no non lo voglio sono più forte compagnia vabbè faccio lo giro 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 eh non basta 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 sta spitcola di merda va spitcola di merda ora dammi la mano ma sono stra deboli quelli che ci sono qua sotto eh eh facciamo punti raga ma si dai ma si dai massimizziamo caffettino auguriamo tanto livello 2 io ho preso il caffettino alla nocciolina indovina chi ho pensato alla noce facciamo un palazzo alla noce alla noce alla noce alla noce della fede la patata no la noce ah la noce giusto lei ci ha le noccioline torniamo andiamo alla serra tecciolini integrale integrale andiamo alla serra tecciolini integrale tecciolini integrale oh no mi troppo minchia schifoso ti insegno non ci credo io sono senza vabbè è deficiente ammazzato sotto sotto che devo vomitare ragazzi no ma pure io crimine devo vomitare da tre giorni c'ho le nausee stiamo qua raga ma basta con questi malistici non li voglio fammi fare un giro Danny che sto sentando guardate la porta raga vai la finezza non uscire ma sei spaventato dello zoppo fatemi capire dai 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 apri vieni vieni più indietro no sai zitto c'ho l'hk no ma che vuol dire ti vengono a prendere da dietro dai zitto dai zitto dai zitto io c'ho l'hkazzo sono le raccioline della fete integrale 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 te la faccio fare una cassa? no guardami la porta un attimo oh amo per favore no i cremi di merda amo vai a prendere eh ho fatto cassa ho fatto cassa prendi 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 per 1x2 vai è libero ma che vuol dire perchè devo morire prese mi chiede se non mi restate ti rompe stemmi fino a domani mattina c'ho l'hk vabbè sto strisciando sto strisciando sto strisciando come al solito come sei come fai nella vita no va aiutami si è un onore vederti arrivare strisciare i miei figli che bello la bomba universale non bomba atomica e big bag big bag grande bagaglio ammazzatelo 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 aromageddon ammazzatelo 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 in merito ammazzatelo coperato miglior perché c'è qualche incerti il cip un gi acco votare ammazzatelo ridotti chi c'è la trappola è la trappola gratis ora momentico se prego con la oggia assai sei un bel dracuolo vedi queste canzoni anni sessanta non l'ho mai sentita krimi eh ma chi è che le mette ma basta con questi dracuolo basta krimi spegni il cellulare che la cassa ma siete proprio delle merde eh siete delle merde avete sprecato la cassa io non lo voglio ma chi è quelle canzoni ma chi ha quelle canzoni yeah chi è Jameson erano delle canzoni stile mafia stile mafia stile mafia presente mafix mafia o mafix chi è che ti venisse a prendere la mafia io ci ho giocato pure a mafix era bellissimo io giocato a mafia e la mafia com'è? è buona è buona diamo un altro turno qui oh si le fate da cazzo e sto provando a sparare al tipo ma no no andiamo su e ormai i crimi su giu destra che sonno ragazzi ha sonno hai sonno? No non l'abbia sentito prima che sono ragazzi la mafia siete delle merde ma c'è la mafia che non sono ricaricate questo ragazzo come vais a ste a dormire ricaricate ridetela ridetela ridetele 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 ci dovremo muovere di qua marines Sì, ma ancora uno, fino a questo quattro mattina, ma non darne anche la merenda. Marins. Chi è Marins? Chi è Marins? È un nuovo marios. Io non mi chiamo Mario. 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 Ho zippo di peri. Ho zippo di peri. Oh, ma allora avete festeggiato l'onomastico del focaccione? L'onomastico, san focaccione. San focaccione. Il focaccio. Allora? Ma quale l'onomastico c'è? San focaccione veramente? Come mi aspettavo un mi piace è il mio commento. Ma non ti piacere. Ma hai fatto un video commentario su... Ah, al mio... Al mio muro. Ma che rispettavo, perché tu sono una merda, quando me lo dici? Eh, tu spettimi, era il tuoonomastico, allora... Basta, li vado a prendere. Basta, li vado a prendere. Guarda, come minimo lo vedo saltare dalle scale morto. Andiamo, dai. Dai, andiamo, dai. Dai, andiamo, dai. Via, via, via. Dai, andiamo, che c'è. Oh, io ho ancora la chiave, ragazzi. Sì, sì, sì. No, non è una chiave, è un fiocco. Se le metterò puoi mettere la chiave. È un fiocco. È nel culo. In realtà è una clessidra, ma vabbè. È un fiocco. Mi lo vedi come fiocco, chiaro. Anche in Windows, quando carica, c'ha i fiocchi, lui. Ma non è una clessidra. Ignorante. Ignorante. E ho fatto la foto. Scendiamo sulla terra. Scendiamo sulla terra. No. No, no. Credo il più morto di fame, ovviamente. 4.000 euro morto di fame. 4.770. 4.000 euro? Sai quanti non avessi fatto mi compro? 4.000 euro? 4.700. Scrivi. Stogiti, toggini, toggini, toggini. Vatti, tu, ma se molto rifame. Ragazzi, arrivano gli zombie coprite. Tutti, coprimi, coprimi. Ma che copri, se molto rifame, che ti vuole? Morto di morto. Presa, io, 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 io. No, lo prenda, via, via, via. Crivi, ancora senza. Copritemi, copritemi, via, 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 da qui. Beh, possiamo prendere lo stelettro trasporto? Eh, salite, ma l'ha preso crimine già. Sì, sì, via, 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 via. Ho detto. Beh, è la mia proprietà. Vabbè, andiamo in set. Oh, c'è la cassa, raga. Allora facciamo cassa. Fammi fare un tiro. Sempre? Un tiro di sigaretissimo. Fammi fare un tiro. Basta, cecchini, basta. Un tiro di bombolone, toggini. Vieni, vatti in merda. Toglieti. È mio, è mio. Che cos'è questo? Ecco. Veramente era il mio. Guarda questo come salta. Grande, grande. Sei una merda. Sei veramente sempre. È la seconda volta, eh. Raga, ho preso il fucile d'inverno. Vabbè, andiamocene via. Guardate, mirate. Andiamocene via, fai una merda. C'ho le doppie pistole. Chi se ne frega? Scopo. Ma come? Scendi giù, scendi giù. Guardamene. Guardamene. Ho visto, ho visto. Guarda qua. Sta cazzata, ci capiamo. Guardiamo a L. Ma ragazzi, ma io non lo sapevo che era lui. Ma come funzionano ste dual gang? Vabbè, guarda la porta. Andiamo nei posti buoni. Eh, non abbiamo tempo di muoverci. Eh, adesso siamo qui. Vabbè, per questo round si. Spondando, raga. Oh, wow. No, so, siamo qui io ora. No, via, via, via. Una merda. È qui, è merda. Madonna, non capire. Non capire. Vieni, che cazzo fai? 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 Via, via, via. Seguitemi dentro. Via, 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 indietro. Vieni, dietreggiate, dietreggiate. Vai, vai, ti sto seguendo, ci vieni incontro. Ormai è tardi, rimaniamo qua. Sì, fai. Oh, via. Stanno responando. Minchia, che schifo sta arma di merda. Cerchiamo di stare aperti. No, la merda. Raga, raga, dietro. Ma tu vuoi le superarmi, Danny? Ricarico, ricarico. Dai, dai. Sì, usa le, usa le DINZEC. Ma che usate? C'è la minigun. Ok, vai. Tu. Vai, non usci, vai. Basta, basta, zombie. Fatelo zoppo, fatelo zoppo, ragazzi. Aspetta, lancio due nade. Fermi con gli spari, eh. Vai, lancio anch'io. Ok, abbiamo uno zoppo. Sì. No. Sì, sì. Oddio. Uno, uno, uno che sta a te. Bella, senza testa. Grande. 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 Che l'ha ammazzato. No, raga, veramente. Che bestia. Che bestia. Che bestia. Devo prendere cassa io, eh. Andiamocene. Me ne frego della cassa. Andiamocene giù. Postazione torretta. Torretta. Minchia al fal del cazzo. Piramide. Piramide. Vai, vai, marda. Ci si sa, c'è la cassa, c'è la cassa. Vieni, vieni, vieni. Alla piramide, vieni. Minchia, ma non avete idea. Ma perché ti è diviso? No. Vabbè, vai, vai, ci sono, ci sono, ne arrivano un bordello di qua. E arrivano da me. Oddio, spara d'inzac. Arrivato. Spara d'inzac. Danny, prova a prendere cinque tipo. Inzac. Oh, double points. Quindi stupro la madre del primo bastardo. Non spammarla troppo, però. Ha trovato la minigun? No, no. Allora, facciamo una cosa. Io vado a coprire le scale qui a sinistra e metto le scale. Non c'è la cassa qui, Lerone. No, certo. Voi non vado a me e li arrivarete a Dio. Occhio. Occhio. Che che si è ficcato nelle scale, Danny? Io, io, io. Eh, ah. Crimi, occhio. Eh, ha capito. Che armi aia, Ale. Il falle e la magium. Vieni a prendere la porta. Perché? Paragli, sparagli. Perché ho finito le armi. Minchia, andiamo bene. Eh, no, ho una Reagan, ma non posso stare. Stai ricaricando, stai ricaricando, coprimi. No, hai, ti copro io. Devo farlo io, lo zopolo, fate voi. Alla tu. Però farlo io. Oh, anch'io. Cazzo, ma ne ho un crepolo manco più. Oddio, finito il gusto per finire i colpi. Non ho le nade, raga. Faccio io. Niente. Eh, non le ammazzare quelle che faccio. Che ne è uno lì. Ma medici, crimini. Uno, uno, uno. Ne ho fatto uno zoppo. Ah, ok. Eh, questo, Dinsen, che lascialo stare. Raga, sono da tutt'altra parte, eh. Perché? Perché mi ha preso il ciccio pasticcio. Occhio allo zoppo, Ale sta avvenendo da te. Eh, me ne vado, va. Eccomi. Vabbè, dovrebbe esserci lui adesso, eh. A posto, a posto, a posto. No, ma ho dato una testata. Ma... Alta borra, ammazzate, Alta borra. Tenetelo vivo, piuttosto. Aspettiamo Ale che ci si ricongiunga. Ma dobbiamo stare ancora lì. Ma cerchiamo una cassa, infatti. Raga. Ok, stiamo cercando una cassa. Sì, sì, sì. Vai, spara, noce, sparagli. Bravo. Andiamo su, noce, vieni. Ti vieni qua, di qua, di qua, di qua, non è su, di qua. Ma ragazzi, vuoi vi far vedere se avete il perk? Il perk del juggernaut. Ho capito, Ale. Scusa, se ero così, puttana. Ho capito cosa succede quando ti tira la testata, ti fotte il perk. Porca troia. Perca troia, raga, perca troia. La cassa dov'è, nella serra? Non lo so, ma io e Ale abbiamo perso il juggernaut. Cazzo, vieni qua, Luci, vieni qua, Luci. Vieni dove si è bagata la cassa, Red. Allora, di qua. È lì la cassa? Sì. No, nella serra. Cioè, non sappiamo se era la serra con certezza, eh. Cerco il perk, oh Dio. Non capisco se ti fotte l'unico che hai o tutti, perché se te li fotte tutti siamo una merda. Tutti una merda. Tutti una merda. Tutti merda. No, a me serve. Cioè, io lo devo prendere. Eh, me no. Eh, più che altro la magnum. Sì, ma non un'ora, Alex, se lo perdi? Eh, me la rischio. Ieri, io, io. Dai, entriamo. Non uccidete lo zoppo. Cassa? Ma la cassa lo... Ah, che è qui? Oh, non uccidere lo zoppo, Crimea, se lo uccide una merda. Bella Reagan. C'ho la Reagan e i fucilarsi. Farsi, mi serve la terza arma. Minchia Red. Un dico. Raga. Bella. Non ci credo. Ottimo. Veloce. Veloce. Via. Oh, fino al nero. Scopo di studio. Sta arrivando. Vai, Krimi. Opri mi. Che cazzo è sto cosa, Alessandro? Buono, buono, prendere. Sono i buchi. Mazzo, come si usa. Provane uno a lanciare ora. Come le scimmiette. No, no, no. Non lanciare che arriva qua. Sennò... Le scimmiette, Krimi. Come le scimmiette, Krimi. Non lanciarlo ora. Ma lanciane uno, lo zombie è distante. No, vabbè, dai. Lancia il turno dopo uno. Dai. Eh, fammi fare un altro tiro. E fai un altro tiro che iniziamo a sparare. Porca demonio. Che merda. Vabbè, facciamo sto round così, dai. Vabbè, dai. Andiamo al posto da combattimento. Vai. Dai. Dove era Red? Dove non abbiamo aperto la... Eh, non lo so, Alessandro. È una merda. Di là, dove sono io. No, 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 no. Di dove c'è la buco. Dai, dai, qua, qua, qua. Danny, cosa? Torna indietro. Segui, segui, nei Red. Giambi, giambi. Eccolo quanto, vado. Sì, sì, venite qua, venite qua. Non passate sopra, eh. Non passate sopra, eh. Crimi occhio sui lati. Sparata gli in testa. Sparata gli... Quindi buco nero è tipo scimmietta, o... Serve a noi che ci dobbiamo buttare... Lancia il buco, Crimi, lancia la scimmietta. Lancia la scimmietta. Lancia la scimmietta. Eh, aspetta, aspetta. Muoviti. È cazzo. Il tasto. Vabbè. Il to... Vai, Crimi. Testa, va. Lascia stare, va. Eh, devo... Non so, per viva, perché eravamo nella merda. Sì, la via, la via, eccolo, via. Ora, adesso che non serviva un cazzo. Eh, vabbè, intanto ora so dov'è. È via. Dove l'hai lanciato, poi? Non si sa. È lontanissimo. Ma lo dove lo devo lanciare vicino? Vicino. Grande, vicino. Non troppo vicino. Ma attira gli zombie il buco. Tì. E se ti ci butti dentro sparisci. Azz. Azz. Rrrr, derra. Vabbè, siamo messi non malissimo. No, infatti. A me manca solo il juggernaut. Occhio. A me mancano le armi. In che è un po', è una merda la Magnum, con sta cazzo di gravità. Guarda come saltano! Eh, vabbè, è meglio, li prendi al volo. Eh, sì, un cazzo. E ti dà più a te. C'è la trivella, eh, sopra, se vedete. Yes. Sì. Non è ancora scesa. Ma qua scende. Spero di no. Siamo friggiuti. Comunque tra un po' dovremmo pensare anche al paca pancia, eh. Eh, non pure. Agli zoppi. Sai che sarà un casino il paca pancia? No, fate gli zoppi, non è, lanciate le granate. Eh, no, li faccia lo zop con la Ray. Eh, infatti, chiama Ray. Li faccio io, li faccio io. No. Occhio. Minchia, quanti. Merda. Questo lo ammazzo io, fermi. Ok, questo lasciatelo. Eh, mo. Guarda che ne arrivano un po', eh. Merda. Raga. Eh. Ce lo zoppo. Guarda dove sono finito. Ah, sei saltato. Occhio a Dince che è dietro. Sì. Dove c'hai? Che cazzo. Minchia lo zoppo è andato. Eh. Bisogna crearne un altro. No, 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 corre. Li ho tutti qua da me. Ma c'è uno che corre tipo col fumo dietro le... Sì, sì, sono tutti qua che minchia. Vogliono me, raga. Vogliono me. Eh, ma perché quello che salta, te l'ho detto, che ha la priorità. C'è che seguono lui. Oh, c'è un esercito. Portacelo qua. Vieni, portacelo qua. Vieni, vieni. Minchia, un esercito. Destra, destra, raga, destra, dietro. M***a. Oddio. Porca me, indietro, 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 giamo. C'è abbiamo anche uno zoppo, eh, lì in mezzo. Sì, tenetelo. Ma qui non c'era un modo per disassare la gravità. Tenetelo, basta, fermi, fermi, ce l'ho zoppo. No, Ale, e dipende dalla trivella. Comunque, se volete fare una prova e imparare, venite qua anche per il modo di usarele. Fermi, hanno quell'età la bomba attomica. Venite qui che vi spiego una cosa. Dove sei? Qua, indietro. Imparate ad usare il porco di azz... Vabbè, io ora non lo uso, ora perché sono senza Juggernaut. Non c'entra niente, Ale. Se tu premi il tasto indietro, ti indirizzi nell'aria. Guarda, prova. Sì, ma muoio se cado, eh. Non me lo posso per me. Oh, raga, cassa gratis, cassa gratis. A me non so come fai a saltare questo, a me non salta proprio. Ma dove è The Red? Ma che ne so, The Red, sì. The Red? Non so, c'era un perk che girava. È presente come giravano su Shangri-La? Sì. A me non mi fa saltare qui. Oh, c'è una cassa qui, eh. Ah, beh, quella classica. È la solita. Cretino. Guardatemi, guardate, sopra di voi. Bravissimo. Vabbè, questo coso che fa squish. Andiamo a fare il Juggernaut. Lo vedi sto coso? Serve per atterrare, eh? Sì. È vero. Oh, oh, il mostro. Cosa? Vabbè, c'era lo zombie sulla piattaforma. E' volve. Sì. Oh, lo zombie. Dai, fammela. Oh, minchia, pensavo si fosse buggato anche stavolta. Via, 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 via. Su. Vittreggiate. Ok, ragazzi. Io ho anche la ricarica veloce, eh. Io no. Io no. Vabbè, torniamo alla serra. Torniamo alla serra. Ci dobbiamo fare qualche round lì, eh. Oh, cazzo. Come? Raga. Vimita a round. Corriamo, corriamo. Corriamo. Correte. Raga, ma... No, correte, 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 correte. Ma io ho già ce n'è uno davanti. No, crimi. Non ho furito round. Ma io ho visto lampeggiare il 12. Anche io. Vabbè, andiamo, dai. Vabbè. Mazzato di Drek. Una cazzata, mi sa che abbiamo fatto, eh. Perché non era finito. Dai, dai, correte, correte. Crimi, ora dovrei usare le nade, quelle che risucchiano, eh. Ma non cazzo è stata? Dove cazzo sei? No, crimi, non ci credo, minchia. Non è possibile che non conosce ancora la mappa. Ti sei andati su. Sempre ci perdi. Minchia, come fai a non conoscere la mappa? Sì, voglio mi! Andate verso la terra. Via, via, via di qua. Crimici, se ne la merda lancia il coso. Il lanciati il coso, crimi. Dio, mi ho pregato che non vado giù. Ma dove sei? Sto salendo, sto salendo. Dai. Cerchiamo di aspettarlo qua. Non sono, no. Sto all'altro. Vai, vai, sparate, gli spavate. Dai, ce l'ha fatta, venite. Correte. Non perdete tempo lì, correte. Vai, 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 ci sono. Forse, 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 forse. Forse, forse, forse. Forse, forse. Dai, entriamo. Ci sono, ci sono, ci sono. Ma non c'è la gravità? Sbaglio. No, sì, c'è. C'è, non c'è, non c'è la gravità. Manca gravità. Quando c'è gravità, stai fermo a terra. Ok. Provo, provo a far come prima. No, zombie. Ecco questa la porta, eh, raga. Guarda, Gì, cazzo fa questo coltellino. Coltellino a livello 13, ci siete? Dai, provo a bloccarli tutti, provo a fare gruppo, eh. Guardate come corrono sotto di me. Li vedete? No. No, vedi. Eh, li vedo io, li ho sotto. Sono tutti infuriati. Krimi, Krimi, ascolta. Quando vi deve arrivare il grosso gruppo, lanci uno di quei cozzo. Ok. Ok, ok. Sono morto, raga, sono morto. Ma non ci credo. Come sei morto? Quasi. Andiamolo a prendere. No, no. Basta che lanci i tuoi buchi neri, Krimi. Non li ho, i buchi neri, io. Krimi, Krimi. Ok, arriva un grossissimo gruppo, eh. Pronti a lanciare i buchi. Krimi? Vabbè, in faccia. Sì, sì, ci sono. Ma il buco tanto non è che li uccide, no? Il buco non li uccide. Vai, butta, butta. Sbordo, c***o. Buonanotte. Viglia, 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 lanciato. Ve l'ha buttato. Buonanotte. Insta kill, raga, non sprecate colpi. Ma per che lo butti a puttane? Ma che cazzo ne so? Vola, fuola. Eh, ma... Cioè, dopo che lo sai una volta, buttano meglio, no? Te, grazie al cazzo. Ora è la seconda volta che lo tiro. Cassa gratis. Ma non si riesce a fare. Oh, c'è anche... Oh, c'è un bastardo rotto in culo. C'è Gregoracci. Gregoracci. Oh, sotto, danni, senti. Vai, stante kill, approfittatene. Ne ho stanno... Sparate al coglione. È finita, lista. Raga, è finita. Oddio. È finito, porca merda. Non vi fate afferrare dal cornuto, eh? No, assolutamente. Piuttosto ci buttiamo sulla fataforma. Ora arriva, eh? Iniziate sparare all'amberto. Io ci ho sparato un cosino, ma... Un cosino di niente. Oh, sparate! Oh, basta! E gli ho sparato con la Reagan. Quando ci vuole, ci vuole, qua! Prendi, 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 prendi! Dentro, dietro! Minchia, c'è uno zoppo, lasciatelo, lasciatelo! Lasciatelo! Eh, fai gli altri, alle, dietro, alle, dietro, alle. Ok, red, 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 dietro! Dietro! No, lo zoppo è andato! Eh, fatelo uno. No, lo tengo piuttosto. E poi non sto lanciando la nata. Dalla sinistra di insert. Ma non li far fuori. Ma no, ne tengo uno. Ok, sono finiti. Eh, fermi. Occhio. Dai che esplode qualcuno. Occhio, occhio. Niente, vulnerabili. E vabbè, ce ne sono, dai. Cioè, sono sti due. No, tre. Uno l'ho ammazzato. Merda. Terni, fermi, fermi, fermi. Terni, fermi, fermi. Terni, fermi, fermi. Occhio. Ok, uno lo abbiamo. Basta. Abbiamo uno. Questa ammazzata. Vabbè. Mi devo far cassa, eh? Anch'io. Dov'era? Ancora qua dentro? Fuori dove si era buggata, no? Se non sbaglio. Bene. Scegli tre chisommi. Scegli tre chisommi. Esatto. Già mi ero fatto tre ore di sonno. Scegli tre chisommi. Ma non c'è la miseria. Oggi Dì, togli. E lei fa botte con tutti, eh? Ma che cosa è questa cosa? E poi si becca la pistolina. Ehi, fai un altro tiro. Ma cosa? Hai preso la pistolina veramente? Faccio le pugnette con la pistolina, va bene? Oh, su che mi è successo. Non era mio! Che è successo? Non era mio! Che è successo? Che è successo? Dov'è? Dov'è? Oddio, dov'era? Si prende la ucchia. Cremi, Cremi, guardami qui. Dov'era? Era tuo? Ma che Dio. Non ci credo. Oddio. Fai stacassa? Basta, l'ho fatto tre. Mi servono soldi. Mi servono tre. Ma vaffanculo. Ma è buono sto aug? No, minchia, Cremi. Ho fatto quattordici nazi, ancora. Basta, signore. Do i giri, mi servono soldi. Ma dove è andato quell'arma buona che è scombarsa? Non ci credo. Grande, Cremi. Se ce l'ha quella a fianco a me. Ma mi vedi? Di chi era quella? Ma che vuoi? Guarda, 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 c'è Cremi. Ma, guarda, guarda, c'è Cremi. Ma, guarda, guarda, c'è Cremi. Vestemmine aramaico, proprio. Vestemmine istraeliano. Oh, no, istraeliano. Vabbè, grandi raga. Vabbè, entriamo nella ferra. Io non c'ho niente, scopo. Ma guarda che pure io non c'ho un cazzo. C'ho scendo aug. C'ho scendo... 100 aug. HK. No, merda, son partito con Cremi. Sì, partito dove? Eh, guardati, son grand, guardati sopra. Sì, sì, sì. Guarda, dimmi che sei dietro. Io sto volando, pompa. Io sono... La cassa è qua. Raga, ma perché non c'è nessuno nel nostro posto? Sto venendo, sto perché sto volando, praticamente. Ci sono sparati, le stai sparati. Ah, le erbe più forti danni. Muovi, cioè, usale. Io sono con Cremi. Porca merda, venite al posto. Vedi, venite al posto. La raga, eh, è qui, la cassa, comunque. Eh, lasciala lì per ora. La raga, la raga. La lega, la lega. La lega nord, raga. La lega, la lega, la lega, la lega cinese. La lega. Cinese. La lega. Ricarico. Basta, sti ciccioni zombie. Ragazzi, tra un poco lancio il buco nero. A caso? Sì. Che merda, sti armi. No, ragazzi, ho star la vita. C'è il per due, per fortuna. Prenti, prenti. Prenti. Ragazzi, indietreggiate e volate, eh. Eh, lo so, ma io non ho più armi, eh, tra poco. Va bene, va bene. Cioè, devono uscire le ammo, cazzo. Max Kodich. Max Kodich. Fatemi sparare, o mi fate fare un bundo. Mi sparare. Guardalo, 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 guardalo. Guardalo, guardalo, guardalo. Spattoni, o bunti. Ma è, uè, uè. Winchester. È Winchester. Minchia, quanti ne arrivano dal centro. Lo fammo, lo fammo, lo fammo. Culo, che culo. Sì. Occhio, occhio, occhio. Watch out, watch out. Watch out, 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 watch out. Buconero, via, in azione. Eh, tanto lo lancia a puttane. Oh, c'è Livingstone. Oh, c'è Livingstone. Ecco là, c'è Livingstone. Spattoni, buconero. Spattoni, scatoni, fermi, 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 fermi. Sì, ma sparà Livingstone. Farà Livingstone. Vistola, raga, da sottoterra, dai, sui nostri piedi. Oh, sotto di fronte. Oh, devi stare, devi stare. Gli all'Hug, che merda. Che pottana. Ricarica veloce, mi serve. Prendi, prendi. No, no, no. Ma come quello è la presa? Fa niente, perché almeno ci concentriamo sul coglione. Eh, sparerò. Ma è morto, eh, minchia. Sento, non sono finiti. Vai, non sono finiti. Eccola, qua, terra. ma tu ti nasci a fare ti ammazzo sul nasce zoppi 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 si due zoppi a destra guarda quanti ne arrivano crimi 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 ti chiudono dito del dito crimi che è del crimine oh basta vai l'hk vai ci penso io la zoppi zoppi abbiamo troppi zoppi vicini eh ammazzalo ammazzalo no ma fan cagare con quelle armi a sparo eh asparagi vuoi quelle al plasma di lost planet eh almeno minchia vuoi quelle di evolve? no non va bene io vado a prendere vai vado a fare cassa eh vado anch'io ma cosa no è qui crimi allora zitto allora zitto se è qui qui dove qui dove qui che hai zoppato ma io c'ho stato il g11 che fa schifo portami alla cassa no c'è di mer si raga ma c'è lo zoppo o c'è uno senza gambe chi ha messo la radio del telefonino mettiti qui togli di no c'è di mer che nero ma guarda sto qua che mi ha dato uno schiaffo senza testa raga copriamo le claymore oddio stavo grattando l'orecchio arrivato lo zoppo eh figurati tocchiti ma vaffanio pistola ullo sta pistola ullo è bastardo sta giocca ti dai la darei dai io no è bastardo sta giocca di merda è bastardo io c'ho ahè c'ho quei quelle granate strane sai che le sparavano da sole si ma vaffanio ma è buono la rpk perchè pure uno si cazzo dopo 10.000 euro gli zombie vanno lì pregate che vado tutto come il resto giusto ma io non lo non lo non lo non lo non lo non lo non lanciare prendete la speedcola devo lanciare non lanciare tanto io 5.000 non lo faccio ora potenzialmente ok preso preso danny mi sono posto io ci sono viglia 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 ma non voglio pagare più via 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 no no eh vai allora togliamo hai preso la ricarica cremy si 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 a posto andiamo giù a posto dov'è cremy ultimo come al solito vai che lavoro devi fare cremy ma che lavoro faccio il dentista meglio comunque se diventiamo bravi a usare la gravità guardate che possiamo farci gruppi di zombie solo volando eh infatti la tattica era così da fare volare di qua raga aspetta mi stavo guardando se c'è la cassa la ragazza ma la cassa vai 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 ragazza vai vai ragazza ti arrivano troppo stretti eh ah ma qua neanche la piattaforma funziona questa di... e no va a caso la piattaforma eccola merda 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 scherzetta eh a terra Ale a terra a terra a terra ma tanto c'è quello zoppo ah si sta arrivando ha le gambe come alle gambe giù giù vabbè lo ammazzo vai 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 non usci di merda vieni arrivando sto arrivando sto arrivando massimizzo guardami guarda come cazzo guarda che cazzo di giri puoi fare con la piattaforma se mi fa male la schiena puoi tornare anche lì no no non voglio andare è una figata la piattaforma solo che se manca gravità si ce l'hai nel culo no se manca gravità va bene quando c'è la gravità eccolo eccolo uno eh beh ti pare poco beh qua potremmo resistere ragazzi però non sobbettate tenete le posizioni fermi e' aria un'altra ma ci abbiamo tutti armi buone si un paio di round non ce lo possiamo fare poi secondo me bisogna raga li faccio impazzire poi alti f4 pronti iniziano a seguire vai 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 no il buco nero dopo crimine eh vai buco nero buco nero ho capito vai nel senso vai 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 ok sono tutti qui da me non creare a voi vi stanno attaccando pochi perfetto vai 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 grande questo grande era una clamor di qualcuno mi sa te ne stai accumulando un po' vero si minchia le vedete gli occhietti dalla gio no per se si tratta torna una spazia non è venuta che trenini hai visto se che bello fai direttamente sono arrivando culo prima la impostazione impostazione impostazioni di mai fronte per me il buco sono un gruppo quando i figli di aria cazzo quanto ci mette a lanciare sto conto spaventare sparate per otto tutto per misericordia non spera ci spavate che gli fate danno anzi io avevo il casino poi che figata ma raga al buco non non conviene perchè li fa responare se ci arrivano da sotto puoi provare senza buco non si almeno arriviamo tutti nel trenino e di ricomincio il giro allora vai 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 proviamo senza buco perchè non lo so magari questi sono ormai rimasuglia comunque abbiamo tolto ma io ne vedo parecchie parecchi parecchi io so io le 15 vai vai hai fatto il giro ma vai si iniziando andate da noce andate da noce caffè la nocciola inchio quanti in un suo tutto e preparatevi uno buon armo non ho capito cavolo pari anche io 625 colpi di hk pronti ma non eri tarivano dal mio naccio 25 occa alla destra di qui voi 1 via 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 attuali o alla sinistra sinistra pure l'oro che concentrati dal dover arco roba popolo cammini da solo dagli occhi quelli quando parlano sti personaggi di merda cumulantia no come non è così incontrollabile no è solo per per capire il meccanismo beh ma è un meccanismo validissimo infatti ora crescerà la partita maria raga ma li hai attirati no no io li ho tutto ma c'è un gruppo impazzito eh si sotto di me sono ok eh sto per arrivare alla piattaforma quanti vedi qui alessio ma li vedi i crimi eccoli scappiamo scappiamo gli occhietti guarda spai gli occhietti io sporo credo red però mettiti accucciato tirato ok oddio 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 non ci credo .... crimi mi piace proprio satanasso dietro qua satanassi raga ok, dovrebbe essere ottenito cazzo per me lo zoppo no eh sì vabbè arrivo, arrivo, arrivo io sono senza un cazzo guardate lo zoppo piano uccidere occhio, guardate lo zoppo ragazzo, zoppate quelli quei bravi ragazzi c'è una granata non sparate abbiamo uno zoppo fateli fuori tutti questi ok ok deve fare cassa no, crimino deve ricomprare tutto io c'ho 26 pallotti crimino ce la fa ricomprare tutto oddio, è vero comprati prima le armi del juggernaut perché tanto qua è raro andare giù eh, se non lagga no no, era per dire però posso fare uno poi vuole sì, andiamo cazzo ma che era? raga, però se crimi ha bisogno di soldi io posso fare una cosa no, ho già capito cosa? no, no, non hai capito niente ma me ne fa una se no capito ti faccio vedere subito l'ultima crimi crimi, non fare cassa fai fare d'ale aspetta, anche tu ale vieni, vieni con me danny, te lo riesci a tenere qua il coso? sì venite in uno spazio aperto sì ma che vuole fare? guardate ma dove è andato? qua uscite da lì all'M16 allora pronti? vai ma che c'è? se dà un'arma buona andatevela a prendere no, non ho dato niente mi ha fatto cilecca qua, qua, qua oh, perché è uscito un altro zombie? raga, stanno uscendo zombie qui zombie? come zombie? basta ma che cazzo è? non dice niente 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 non ha dato niente minchia ma che cazzo è? ma che cazzo è? che succede? ma che cazzo è successo? non lo so raga, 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 ma che cazzo succede? boh oddio che assurdo che io ero lì da solo oddio ma non è incominciato il turno perché vedo quindiciano non fate fuori lo zoppo basta, spas di merda uno lasciatelo ho paura che sia stata quella granatale sì ma che cazzo è quella con la te scusa? boh era quella che regalava le armi ah, si immagina zombie ha regalato invece vabbè vabbè è sempre sempre più sconfeggi di questa allora no, raga, 17 colpi di titone c'è, ma ero scatti fai cassa fai cassa fai cassa fai cassa fai cassa lo zoppo lo zoppo lo zoppo lo zoppo lo zoppo lo zoppo negli occhi no, non ci credo ma mi avevano chiuso e non l'ammazzo chit'ha morto non ci credo e non ci sono che bufana che bufana ha morto chit'ha morto chit'ha morto è buono è buono è buono è buono dai raga, dai, è iniziato dai raga dai raga vai, vai dai raga dai raga dai raga fai farà la pipì allora vado, vado vado mi ha votato tappite mi ha votato tappite raga dai raga ma le claymore le claymore le dovete comprare che fine ha fatto votato tappite? dalla destra boh sarà morto? allora pronti? inizio fare cose vai, vai, vai subito si, si, subito il primo gruppo, si ma guarda come corrono diversi quando seguono red che gli piace gli piace? ah si aiuto raga oh, sparagli deficiente oh, spara deficiente deficiente non vedi che c'ho l'arma tristrata lo fa arrivare sotto minchia che è qui xcop io lo lancerò un buco nero mi so perché ma c'è anche un perk sopra dove? sopra le piattaforme ma davvero? è il martello è il mattarello mattarello ma perché corrono così veloci? via via non so, un parlo ne ho un po' sotto tra l'altro sai che quando stai in aria si sta di giocare fermi, fermi quando sono in aria sembra di giocare a sparategli oh, che sagratissimo anche le amo, creamy prendili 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 max amo si si no oh, c'è anche distance kill eppure il double point micchia tutto abbiamo micchia grazie a me no, red, non li attirare ora grazie a me grazie a creamy, raga e grazie a creamy mi piace sono sceso, così almeno ritiriamo da serra da serra sef jacquernout dietro ragazzo grazie a creamy, salvammo il mondo salvammo e salvammo provatore col coltello, crimi ah, vabbè porto porto prega ma perché non salite anche voi sulle piattaforme così proviamo a vedere zitto vabbè salicito sulle piattaforme tu sali sulle piattaforme tu sali sulle piattaforme tu ti tieni le finestre ma allo stadio, danny tu ti stessi salta, salta sulle piattaforme fai il gioco ma se va bene oh, minchia che schiaffo sali e fate il giro sali e fate il giro oh, sali, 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 sali eccomi raga, raga sono caduto hm ma com'è caduto vatti a fare il giro c'è Pearson c'è Pearson e lascialo stare tu il piercing raga Pearson's brosman ooooooooh sinistra, non è stato sinistra, non è stato dietro mica minchia che degli schiaffi merda click click uuf lo zoppo uuf uuf lo zon lo zompo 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 basta granata via vedi che è ora la data? ma cosa? sono arrivi? io l'ho presa per me chi che si è preso le doppie pistole? però meglio delle le 96 della merda disperata uuf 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 ikma uuf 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 zitto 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 comunque dovresti farlo tu sul lavoro red dimmi e le doppie pistole me le date packa panciate eh te l'ho detto che quella roba lì è una cosa figa perché ti dà le armi anche ma è molto meglio del buco nero eh un cazzo il buco nero ci vuole è indistruttibile Pearson minchia ragazzi arriva un gruppo enorme oddio oddio lancia i buchi neri lancia i buchi neri crimini lancia eh ho capito ci mette uno eh io con la gravità mi son fottuto ti ribeccato una testata? vai lasciatelo mira ti vuoi riprendere tutto grazie a me ragazzi grazie a me non penso che sia stata la gravità eh grazie a me io non mi son mai fatto niente basta sì ma dimmelo prima stronzo mi sembri il mio pisello senza peli in testa ma cosa c'entra? ma che se sei una merda sei tutto questo grazie a crimini cheeeh vai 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 non ti guardi intorno cazzo sono veramente ti metti in mezzo e guarda che non ti arrivano da nessuna parte che è questo che è che ballerino vedi è qui al punto di troppi qui non ti arriva fermi che vado a prendere i miei ultimi cretino caprone dai mi devo fare le armi dai andiamo ti sono fatto una mande una manda tremende allora qualcuno che ora va io dato che mi devo andare a prendere il juggernaut anche io anche io e la ricarica veloce anche io qualcuno può capace ma che cosa ma che cosa un'arma ma non serve un guarda veramente non serve a nulla un po' infatti andiamo ma il galil piccolino compro prima io eh figurati eh pronto è Ale spara spara va bene va bene vai vai Ale vai compro raga dove dai veloce Ale non la fa prendere subito un attimo non devi far panciare tu ma che paga pancio scherzi via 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 su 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 tutti su aprite via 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 tutti su Fred perché via via massimizza la merda Fred sono quelli ah non ho visto che ero bisogna essere sulla piattaforma zona di combattimento fate cassa cremi fai cassa devi fare cassa fai cassa non ti serve no aspetta aspetta fermi faccio qua fermatevi salto guardami salto vado accucciato ragazzi sono solo venite no non sei accucciato sono solo venite arriviamo sono solo tu non sei mai solo perché quanto sono solo tu non sei mai solo yeah yeah sono solo quanto sono solo tu non sei mai solo non so perché c'è il signore è morto ragazzi questo è morto questo prevede il futuro morirà pure questo negli occhi devo sparare l'incorso del progetto l'incorso la parola la famiglia non sa essi ciò un poco di hk 4 sarac ss no benissimi tenere armi più forte perchè io ho e prendi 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 io e crimi siamo nella merda ben crimi e io per favore la merda usate il coltello ora tanto abbiamo di stacchiera ma insieme a me pure così ma massano passano per me e mi viene un'idea di gioco venghi culo di gosce finito c'è finito come se non si usa creme massimizza come se ne chiede la crisi buonanello fatto balletto biondo ballon ma il biondo Tua medicare! No ragazzi è troppo bella la figura di merda che ho fatto con chi è l'amico di Red? Trigger! Ah con Trigger! Ma chi è? Un ciccione rosso obeso di merda! LOL Lui mi fa ma si è un ciccione si e io si è un bastardo! Perché non lo conoscevo! Mai vi fanno! E vi fanno! Ma non è un ciccione Trigger dai! Chià no ciccione no però! Fermi! Ma è diversamente magro? No lo devo mettere io! Non è ciccione? A me non è simbrato ciccione a vedere la foto Eh col cazzo è ciccione! Dove siete? Io non è ciccione però se ne va dove vuole! Katana dove cazzo vai? Guardati dietro! Siamo sui suoi... Guardi dacci lì! Facci lì spawnare con la rotante! Ok! Eh ormai! Eh? Non ci arriva la tonnellata! Minchia addirittura così mi hai messo male Trigger! Ma non è! Piastrino! Piastrino... Ah cassa gratis allora! Ah eh sì! Vai! Ne stanno arrivando un po' eh qui! Ce lo facciamo far cassa gratis! Ma dove? No allora niente! No rischia! Oh qui arrivo! Merdo! Basta! Usate le Reagan! E quindi dicevo sì secondo me sui 80-90 kg ci arriva no? Addirittura! Grossissimo! Io 80 sì! Un Breastler! 80 minchia! È Big Show! Come minima sono 75 e io! Eh io sono un top petto! Vabbè tu sei anche 3 metri e mezzo! Sono 60 e mezzo! Senta un cazzo! Trigger è alto! Ma almeno un 85! Raga ho corretto a colpire i gun! Appunto! Ora che hai spawnato Gingarimbolo! Sì comunque è un'ottantina! Quasi! Li peso anch'io! E i suoi fianchi poi i belli pini! Raga hai spawnato Gingarimbolo! Eh devi sparargli te Danny! Ragazzi ma sto qua? Oh senza testa ma che cazzo! Ragazzi io ho pochi colpi e tu pochi neri! Basta! Ma come hai fatto a fare così pochi punti? E tu qua eri sopra e di me? Eh che ne so! Che ne so! Io vado a me! Eh che vuoi fare? Ha finito! La città in sceglia granate! Pocchi neri! Bombattomica! Mi chiamatevi un botto da destra! Pregate che escono! Eh ragazzi io non posso fare niente ragazzi! Niente! Niente! Ho gli ultimi sedici colpi! Ho gli ultimi sedici colpi! Mi sa che una cazzata la bombattomica! No no è pieno qua sotto eh! Pieno! Ok lancerò un buco nero e voi li sparate! Faccio fare punto! Io sto guardando! Ma ragazzi ci credete che il cosmonauta Alex si è biaggato? Minchia meno male! Dove è andato? Oh si sta facendo tipo una sega allo spawn! No raga! No non ci credete se lo vedete! Veramente non ci credete! Per favore salite sulle piattaforme e venite a vedere quel deficiente! Mamma mamma sta ballando! E' andato sfigato! Sta ballando Ale! Vieni vieni con me! Ma veramente? Sì vieni! Vai! Eh ragazzi fermi che arrivano questi! Sparategli! Salta sulla piattaforma Krimi! Guardalo laggiù lo vedi a destra? No! Vai verso di lui! Vai verso di lui! Guardalo! Guardalo davanti alla musica! Sta ballando davanti alla musica raga! Ma dove lo vedi? Qua! Oh eccolo! Guardalo! Sta ballando registra lo so! Ma dove? Guarda dove sono io! Guarda dove sono io! Questa patta Dio! Troppi zombie! Che figoto! Ora gli vado in testa! Seguimi! Seguimi! Guarda! Oddio registra! Nel salito dove sono io! Vieni vieni vieni! Vieni vieni vieni! Vieni vieni! Guardalo guardalo! Ma cosa? Salite sulla piattaforma! No! Salite sulla piattaforma e scappate! Regista ci mette una bella musica qui! Gonna be no right! Nice! Gonna be no right! Yeee! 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 Con upino and rice! Con upino and rice! Che succede se gli sparo secondo voi? Ma perché proprio sta canzone? Dove si cazza? Ma perché quella ci sta bene! No no no! Non lo disturbate! No no no! Non ci stiamo! No no no! Non lo disturbate! Fungerino! Lasciatori! Fammi una foto con questo! No no! Che coglione! Stai qua con un coglione! Fammi una fotografia con lui vai! No demente hai visto Red? Eh fammi una foto vai! Oh! Zombie! Guarda non lo amo! Via! Via! Fammi una foto! Ma chi se ne frega! Mi ha rubato la ricarica! Solo la ricarica? Si! Te ne rubo uno! Ok! Ma è ancora lì che balla! Si! Dai lasciamola stare ragazzi! Non ha venuto rice! Era da due ore che ballava! Non ha venuto rice! Va bene Creamy! Dai andiamo a... Yeah! Andiamo a ricarica! Dai raga dai dai! Facciamo? Siamo... Siamo pronti per il round dopo? No ragazzi! Ma come siamo pronti? Io non c'ho... Dovrei prendere la ricarica veloce! Andiamo sulla terra! Scortatela! Scortatela! Scortate crimine! Subito! Vai! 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 Viglieviglia! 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 Se volete lancio... Vai! Laumancio! Land! Laumancio! Comiiki! Lanciano! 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 Viglieviglia! Viglieviglia! Se ho lanciato i buco! Bud размont numero aveva il colmo. Benveniamo what amakeviglia! il buco nero mi attira ma come è l'acqua? via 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 oh che bello bella dai, così dobbiamo fare ho finito il buco posto di combattimento ah io devo cambiare il galile minchia me lo tengo o lo butto? oh devo fare cassa cambialo se puoi no dai fatemi fare una cassa veloce andate via l'ho fatto io cazzo inutile prendila vai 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 andate verso la base non ti lasci andare su lo so che è una merda ma via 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 corriamo via giù oh cazzo già sei arrivato stiamo compatti dai vai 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 correte non fermatemi via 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 no ma senza lo sprint anche basta solo correre stiamo tutti uniti come fossimo uno dai attenti qua che sponeranno dal terreno no qua no dal soffitto e anche dal ah sì dal terreno al soffitto crimine non ti sei perso no? eh sono dietro però se vitico tornate subito ma che torniamo vieni tu a un'altra cosa guardate dietro via vai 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 non ti fermare mi chiedo sono volato sporco vai che pattone vai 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 su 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 vai non esce ok eh profiliano pineri finiti? oddio questo via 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 di qua via di qua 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 C'è una cassa? Chi ha canà aperta? Non ci credo No, fate fuori gli scoreggioni Dai, dai, fai verso, sei una merda Via, via, sei una c***a Non ci credo Non siete strunzi Veniamo di lasciate la cassa Via, via, via No, davanti, raga, fate un macello Siete delle merde Siete delle merde, raga Dai, entrate Via Titti Prendete il saltino No, eh Non lo dà No Era meglio che lo si prendeva C'è, sei magnum Sei magnum Dove vai, non c'è Boh, l'idioto è ancora lì che balla Ma te fai il giro Dammi, l'hai uno dietro È la magnum, secondo me Ok, comincia a fare il giretto Mica quanto ci mette la magna Non hai la ricarica No Sì, c'è una scorreggione Ci sono gli scoreggioni perché ci siamo portati dietro da prima Sì Sì, fammi gli ammazzerebbe un po' in destra Occhio ragazzi Uh, amo Vai, spammate tutto quello che avete No, no, vi spammare Vai Vado Vado Per me No, vado Red, dimmi tu Ok Perfetto C'abbiamo di nuovi buchi neri Ma perché arrivano i miei puzzoni? Occhio C'è come si divertono questi Ok, che spona Cioè Oh, oh, oh Oh, oh, oh Sono incastrato un attimo L'ho ammasso io, l'ho ammasso io Grazie, dietro, dietro Red, devi farlo il giretto Non è, non c'è piattaforma, Ale Ma vatti a fare il giro, non c'è Non c'è la piattaforma, porco Dio Come non c'è? Guarda dietro, ti sembra illuminata? Eh, senti Oh, senti, vai a farti un giro No, non ti fa saltare, figlio Oh, vista, che è culo Visto, visto? No Ti, ma adesso ha fatto saltare Prima era spenta Ma il padre, figlio, spirito santo, ammenni Ma dove sto andando io? Ti ho guardato qui, mi guardato bene E sei una merda Decidi dovevi andare nel mio posto E impara anche tu No, non voglio parlare niente Ragazzi, come? Sta andando pure tu Mi stanno seguendo tutti Red, poi come si fa ad arrivare da voi? Guarda, è facile Segui la piattaforma Sì, passa da una alla Basta, sono caduto Merda Non ti fai male No, no, però Occhio, ne arrivano un po' Sì, è successo qualcosa con la trivella, mi sa Perché? Boh, c'è un rumore strano Merda, quanti sono? Luce, vateli a prendere Eh, li sto prendendo E li sto prendendo Infatti a fai il giro, è bravo Occhio Che non crepo questo Ne arrivano un bel po' da destra Ragazzi, c'è un'idea C'è un'idea Adesso E temaci come sempre Facciamo Incanalare Uno dietro di te L'altro Dinsa che vieni dietro di noi Se ne arrivano troppo sparpagliati Parate Riprendo, eh Merda, sono caduto dalla piattaforma Esatto, eh Dai, così va bene Vai Ne hai tanti, Red? No, non ne ho Sono caduto dalla piattaforma Batte a fai il giro Qui non serve Schia No, Berda Berdo Batte a fai il giro e porta i zoni Sto girando Guarda anche Ale Dov'è Come corrono? Oddio, Red Che succede? Sono andato a puttano Eh, vabbè, sono qua con te Ma sai che c'è il tipo ancora a ballare? Ci vedi, Dinsa Dove sei andato, Red? Un po' sotto di te Oddio, cosa? Come sei Ale? Eh, me la sto viaggiando Eh, sì, dovete tornare alla posta di un Ci siamo Guarda un po' dove arrivo Ta-da Ok Acucciati Eh, Nuce, tu vedi a fai il giro e porta i zoni Eh, è spinta Sì Niente, comunque con un'arma paga panciata riesce a fare solo un round Ma perché la sprechi? Ma io sto giocando di sprechi Io la magnum è normale, eh Ma la sto tenendo da un botto Eh, io il Galil lo devo bussare Vabbè, ma la Galil già da livello 2 Oh, raga, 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 raga Maddo Oh, cambio arma Oh, Tito Oh, basta, cazzo di piattaforma di merda In tutto ciò abbiamo lo zoppo? In tutto ciò ne ho un bel po' addosso Sto round è troppo lungo Panculo! Panculo! Mi hanno bloccato per aria Crimi, buchi neri Eh, sì, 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 subito Via, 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 andatelo a restare Buco, via! Minchia, lo lancio è puttanissimo Dietro Ale, dietro Oh! Merda, non ce la faccio Vai, eh, mica, il buco nero è andato lontano Bucco nero è inutilissimo È andato lontano Porco demonio Sei in piedi, Red? Mi... Ci siete? Sì Mi torna dei posti Per me è merda Quindi, Red, ora non c'è un cazzo No Vabbè, c'ho soldi, li compro Io ho finito l'arma paga panciata Sul lama, Agnum Che non crepono Che testa che c'ho Hai visto? Sì Esploso poi Dai, ragazzi, fatemi cambiare tutto cadillo Direi o poca panciare alla Python C'ho zero colpi Allora, da solo, Red, si fa da solo Eh, guarda che ne arrivano altri, in realtà Come ne arrivano altri? Ne arrivano altri, mica è finito Oh, c'è giocomino qui Oh, oh, oh Oh Ragazzi Ma sono finiti, dai Ragazzi Direi un due zoppi e ne ho al pacca pancia Allora, ricarica veloce Eh, perché devo andare al pacca pancia Vai Io devo comprare a ricarica Non c'è ricarica sto giro Non ci credo Dai, la devo lanciare, vedete Coprire, andatela coprire Puttacrimi Quasi siete delle merde Eatela coprire Vabbè, vabbè, vabbè Dai, dai, dai Vai, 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 vai Dai, dai Andiamo al tele-trasporto Oh, vai, vai, hai fagopangioto Sì Ok Cassa ora non è qui un'epoca ti giù non ci credo non è che la rega fermo legati dal cazzo madonna che la mia hai messo giù una delle prime ma si ho messo giù il galil di merda che non era una delle prime lo so lo so va bene è un cretino se cadi per di l'arma se cado sono un coglione ma non ci andrò però anche detto non ci voglio e lo so ma sono messe bene le altre armi se ne fotte dai andiamo io vado al posto eh tutti i posti di combattimento ci sono solo io però io si arrivo raga io mi cago addosso ma non mi rompera le balle aspetta siamo qua io c'ho la magnumina proprio magnumino figa identifica di merda arrivano i e si capelli in proprio figa berlin che mi viene in mente un po' tutto primo pottone ce la fa il secondo pottone dove crimi non arrivando molto più indietro eccomi vorrei do aiuto a sparo adesso a sparo ok ho detto qui la mia magnumina oh double points la mia magnumina ragazzi non contate su di me ciò fai un buco nero con i double points sparo pure hai visto che figata se io salto qui guarda cosa fanno gli idioti si vanno un attimo indietro ragazzi ciao un buco nero è granato un buco nero io continuo eh guarda no c'è un muro ricaricare sta qua minchia assura la magnum modificata felice degli adulti secondo l'artistoria o l'ho c e proprio gialato la la voce casa me mi servirebbe la piattaforma per inizio il giro ma eh vai non tolmo mammo vai prendere eh grande cosa cosa devo fare c'è che mi ha dato una sbarla perchè grande red volevo ricaricare eh lo so ma li avevamo attaccati inizio il giro eh vai vai porta il filone che fa fammi passare marda porta il filone ma quale filone? pane e il filoncino pane e mortadella 2 porta il filone da terra e sto portando crimini bravo perchè c'è porta il filone la terra da testa di stacco hai abbassato cornuto e ragazzi poi noi mettiamoci un filone capiti uno dietro l'altro abbassati abbassati mi levo il casco se non la finisci e te lo do in testa se mi levo il casco vieni qua ti vecchio col casco idone sto tornando eh allora io il personaggio di red ahahah porta il filone tutti tutti il pane il pane il pane bravo il pane il pane bravo «purro e formaggio» «purro e formaggio» «pasta di peli» «con male la schina ragazzi sto seduto» mangiati un po' di piatto di peli e ti passa parte il filone che cazzo hai portato? la mortadella come è la moglie a casa crimini uuuuh toglietevi mettetevi dietro di me io sono fabbuccio no ragazza dietro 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 perché ha un problema celebrale voi avete? basta tutto qua? zombrex dietro arriva capro cretin inizio il giro eh voglio un po' di zuppa di peli no spenta zuppa di peli tu non ne vuoi un po' crimini? di zuppa di peli? quelli arricciati voglio quelli delle palle peli di pesce esatto peli di pesce ah i peli del pesce no quelli della ciuccia sono meglio della ciuccia? ciuccia ciuccia? cosa sarebbe la ciuccia? la patata bollente ma Jan si dice uuuuh uuuuh ma che ti stisci? dove siete? Beh, fai il video che è quello che balla It's gonna be all right It's gonna be all right It's gonna be all right Vai, come fa? Che lo avevo sul cd, ho fatto il cd Un cd solo di quella Quello di Mary Manson, mi sembra Fred di Mary Fred di Mary Fred di Mary rimorra Ma te la faccio sentire Mi ricordo dov'è Gesù Whatsapp Gesù Whatsapp Gesù Oh, sparaggi Ma vai su Gesù Whatsapp Oh, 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 oh Cdm, Cdm, muori, coglioni Sto con un progetto per a con un pino rai Oddio Ma lei va dire al cazzo, Krimi Se lancia a me non posso sparare Ah, chi t'ha visto? Eh Che bella rock star, Krimi, eh Ma te gli chiederò Di autografi, ma lui Ah, ma chi cazzo t'ha visto? Copri più un po' Aspetta, è gonna be all right We're gonna be all right No, we're gonna run Ale, lancia le tue granate un attimo No, stia ancora in magic Oddio We're gonna be all right Ale, lancia le tue granate Eh, l'ho lanciata Cosa è capitato? Dollari Rilancia Ma cosa fa? Ah, quello del dollar Ma tu rilancia Ma tu rilancia Ma te che ce ne sono un bordello Lancia Eh, ho lanciato, sta buona Ah, ma... Riga modificata addirittura Sì, ma era quella che sparano Eh, quella di per raccogliere Minchia Ne lancia un'altra Il corrabbino Rai non esce Something awesome just happened Luca? Ah, ecco, è questo mi sembra... Ah, Luigi Come si fa a buttare avanti? A buttare avanti? Il cazzo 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 Vai, vai Ah, faccio la mia strada E vuola Porti KDJ Porta KDJ Oddio, i zombie, torna indietro Vai, vai, fammi strada, vai Minchia, quanti Ma si sente? Sì, sì, è anche finito il round È bella, raga Oh, oddio Tornate in posizione Vabbè, sarebbe una zombie Un bel sotto Zitto, zitto Ma poi c'era il padrone S'è arrivato tardi Zitto Zitto Sì No, è perché quello stavo ballando perciò Ma ancora il lirazzo Ma è finita così? Oh, pesantissimo Raga Raga ci sia il giorno connexion connexion ora no ottimo zombie zombie si interrotta si interrotta si interrotta mi sto portando via mi sono tolto il casco la cosa bella è che mentre la gab io stavo guardando loro pingavano 999 io ero l'unico che riusciva a giocare ma chissà perché infatti io me l'ho sentito qui la musica e ho detto no merda ma cosa c'è laggiù in fondo dove? c'era un fascio io l'ho laggiato io e ho laggiato il buco nero io l'ho laggiato il buco nero eh ho capito eh diciamo cremino si senta la musica eh come no ora si mi sono avvicinato venga arriva un bordello di merda ma che dici che livello vindi porca Eva oh ista che ristarga prendi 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 merda ma questi sono quelli che ascolti ma cos'è quello altrimenti ne è questo me lo dico me lo dico me lo dico me lo dico nessuno i colplay me l'hanno mandato me l'ho mandato ma i cornflex oh cornflex è la massa musica i cornflex i confetti adff Oh, aiuto, aiuto! Koso! Koso! Come Koso? Se non sta ballando più! Koso! Koso era lo zombie, ma beh! Un jig! Merda! Koso! Koso! Chi cazzo è con me? Che cazzo ci fai sulla... Guarda che gli zombie si gonfiano a tempo di musica, Danny! Primi si è svegliato sulla piattaforma! Guardalo, guardalo! È caduto! È mo? È caduto dove? È su una piattaforma, adesso è... Venimi a proteggere, scendi giù! Guarda, io due ore che faccio sto giro non ho avuto problemi, tu? Vai, Krimy! Ma perché distrattamente sono salito su? Oh, distrattamente! Che mi vuoi ritornare! Distrattamente! No, non ci vorrei ti corri! Vai, vai! Copro io! Verai, verai che il ritmo, Danny! Krimy, ci stiamo incastrando! No, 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 Krimy! Ci stiamo incastrando, lì è l'uscita! Aiutoci, io ne so! Che sa! Ma come è morto? No, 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 spara, eh! A uno, alessandro! Torna indietro, Krimy! Che ritmo di musica! Spara! Vai, scorgi! No, scorgi! Vai, vai, vai! Chi sono? Uh, per due! Già come impanichi! Ma fammi strada! Eh, ma spara, spara! Dai! Ma ok, vai! Ti dice proprio la manazza! Dalla calma! Quindi abbiamo buttato alle ortiche la zombie! Alle ortiche? Sì! Stiamo facendo i buffoni! Nooo! Nooo! Questo fa parte... Merda, merda, merda! Oh, merda! Granate! Questa fa parte... Wow! Chi è che l'ha presa? Io dall'alto! Questa fa parte... Proprio della conclusione... Fine video! Conclusione fine video! Fine... Sì, fine serie! Fine serie, sì! Sì, ma... Si è finita questa stagione di... Musica un po' da... Da telefilm... D'amore questa, eh! Eh, aspetta! Eh, vabbè, ci sta ogni una zombie! Beh... Eh, certo! Magari ci amano! In The Walking Dead! Che dici! Eh, senti, al massimo... Allora puoi mettere questa... Quando quello ballavo! No, scuso quest'altro! Ma... Metti pa' pala americana! Ahah! Eh, è vero! Raga, mi rombo il gruppo! Pala americana! Eh, devo andare su YouTube! Pum, pum! A me sembra che voi vi stiate grattando un po' le palle qui, eh! Che dici! Io non sto a fa' niente! C'ho sulla maglia! Eh, vabbè, hai capito! Eh, vabbè, hai capito! Minchia, guarda come si sballano gli zoni! Prendi, prendi la pompa nucleare! No, un'altra! Basta! Basta! Oh! Non abbiamo lo zoppo! E chi se ne fotte? Certo! E' semplicissima. Oh e' semplicissimo. Oh eccolo, fallo! Che, lo hai visto finendo il rempo! Dove un co2! Faccio il regalino! Oh candore! isti! E chi siivia? Sì! Ehm Joan... Eh pueden! Aspetta l'arrrroga chiusurre! Ma lo so io cosa ci vuole! Lists... ehm Edden! Piazza, non parte più Vediamo quanti ne ha segati Oh, piazzate le clanimore Le clanimore Oh, che pochi Non le ho le clanimore Eh, non parte più la musica Merda, è formata Che cazzo Tristezza ormai Eh, momento La coscia Momento mi alzo la coscia Eh, perché Quanta cosa devo fare Danny, non sai che quell'arma se la Se la unisce ai due colpi Eh, sì Poi Poi Ehm, mi chiamo Ma che l'è po' Mica, mi è saltato dopo Innamorato di te Raga, sparate Non veniva l'ora di Di baciarti quello, eh, creme C'è che ti muore Ma innacce che io muore Credo, ce la porti o qualcuno Te li tieni tutti per te Ah, sono porti Questa era la canzone Sì, ve li sto riportando, vai Quando m'ho visto Ho fatto io che curicini Ho messo la musica Ma metti Toson Creek Metti Papa l'americano Non ce l'ho Papa l'americano Metti qualcosa di Nino d'Angelo Che ce l'hai sicurato Sì, vabbè Metti Papa, vabbè Metti Papa, vabbè Ma fai un cazzo stenaate a volte Di merda No, li hanno sbattuti in giro però Hai visto? No, quest'altro Hai visto? Lo z Vabbè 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 La cosa E' grande No No C'è un perche laggiù Vabbè Vabbè Basta Oddio Quanti Dove Dove Vabbè C'è un perche laggiù Minchia schiaffi grati Vabbè Hai visto che vi dà un battolo di soldi Ma avrei preso il cerchio della nada Non era il pecc della nada C'è una cassa gratis da soltare Ma andiamo a prendere? Non dire di no Bum C'è un perche di schiaffoni Stai ricarica veloce Mi serve Oh Wow I think that would want some more your lead tech Ficcate coca cola shake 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 Ma io volevo l'altra canzone Lasciatelo Quale? Eh quella che stavo cantando prima Ma metti quella di Baywatch no? Baywatcher Ah si Classica Bay Non fai così Baywatcher Metti la sigla dei street shark Oppure dei biker miker Cazzo No Azzoppalo Oddio No stiamo facendo veramente i minchioni Basta Vabbè Beh è stato la cassa C'è tutto la malattia Abbiamo prima Eh Io a me mi serve la cassa Raga piazzate le cliniche E lei Cazzo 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 Le bambini Bambini Arangioni Eccolo Eccolo Leva di Ghiatto Fammi stare Mietro Ci va Correre Ragazzi Correre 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 Tutti Niente Minchia Explosion Niente Cazzo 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 Da un lato No Lì Cazzo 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 5 Cazzo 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 So che ce ne porta un po' Il nostro Carad E' morto Perché si è incastrato Non ci credo Hai buchi neri i crimi? Sì Vai Vieni qua e buttane subito uno Vai Vieni incastrato nella roccia Vividemi le giappe Portane un altro Buttane un battro Vabbè l'ho buttato Sta facendo effetto Vai vai restatelo Sta facendo effetto Vai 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 Buttane un altro Buttane un altro Come buttare un altro No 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 Andiamocene Andiamocene Vieni ai posti Andiamocene Quindi Red cos'hai perso Andiamocene È tutto No solo Juggernaut La ricarica non la prendo Non neanche più Perché mi è inutile Non me la faccio la terza arma Quindi solo Juggernaut Oh Red Oh Red Oh Red Oh Red Maddo Questo serve Questo serve Ma tu Niente Era un insta kill Ragazzi Volante Stop per andare nella merda Ma secondo me Ale Mi è inutile anche Juggernaut Per far sto lavoro Se tanto mi Mi beccano No vabbè perché a volte puoi andare giù E ti puoi salvare Cioè ti puoi salvare Con chi ce l'hanno Stiamo seguendo me Qualcuno viene comunque da noi Quindi ci sono No vabbè un po' Indietreggiare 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 Minchia Minchia Io non faccio null Slavagnum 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 Ma staccati la testa Porca merda Starti C'ho 12 colpi di qualcosa strano unito Super Liquidator Quanti ce ne sono ancora? Cioè Red quanti ne hai dietro? Un po' Ancora Appena è iniziato il turno Ma noi abbiamo tirati giù un quintale Eh Minchia Ma c'è anche il 21 Dopo cassa Assolutamente Merda C'è una nada Ci faregli Questo che vuole in testa Oh io ho tolto la testa Perfetto Ho trovato un metodo ottimo per tenerli Guardateli No niente Minchia quanti granata Occhio Ma che è gli si stordiscono? Perché si stordi? Guardali Si stordiscono Si stunnano Eh Stanno venendo da voi Non sono ancora concentrati Su di me che salto Eh Quando arrivano un bot Fai danno un culo Pezzi di merda No ragazzi La dovevo prendere io Ragazzi Cioè ma siete veramente dei Dei ragazzi Dei ragazzi Siete veramente dei ragazzi Esatto Dei ragazzi di merda Come di merda? Devo prendere io Sempre pochi soldi Bene i ventimila Comunque Eh Destra anni Destra lì Maggi finita Oh già fatto un buon lavoro Ho dietro dietro Ho dietro Ho Io Ho Abbiamo lo zoppo Non si Oh Oh aiuto Portati lo zoppo dietro Occhio Danny Chi ce l'hanno? Un po' con noi Lo zoppo mi picca Oh Levati dal cazzo Cassa gratis Senza Oh Cazzo Prestiti Simi Non dobbiamo morire Perchè dovremmo morire Cazzo Ah boh Oh Oh Ne porto un po' in giro Se riesco Vieni qua Oh Katana Arrivo Arrivo sbicchione di avere non ci crea è impossibile che sono morto il mondo è ovvio erano che non ha sparato addosso non vale l'arma non ci credo dai buchi neri c'è via i piedi ai crimini pizzerale a destra porca merdo capito vai poi vizio copritemi a buon tempo chiuso di tutto l'amorato mio gioco tranquillo tranquillo vai tranquillo adesso muoviti danny non c'è più tempo vai vai ti copro io ok miglia miglia facciamo uno zoppo ragazzi merdo persa la reagan sei un cazzone ahahah ma dovresti vedere come sono andato giù hai presente no hai presente la mia nada l'ho lanciata fatto uscire un china lake e ti ha timchillato e mi ha timchillato il china lake è pericolosa questo non lo sapevo eh no cosa non sapevi l'hai visto l'altra volta che faceva sto bug eh bug minchia devi coprire occhio raga non ci credo che mi ha fatto saltare no zoppo zoppate zoppatene uno vabbè tanto ce l'hanno con me adesso eh ok vatti il filotto ah chi ha la reagan di noi io allora danny zoppane un po' due o tre no sto zoppando io un mega gruppo aspetta no zoppa questo red e danny ma raga vi sto portando dieci zoppe anche di più quindi tranquilli eh ma li facciamo fuori nel mucchio occhio red come stanno minchia quanti lascia minchia accumulateli occhio Danny Danny eh calma ragazzi ma così li dobbiamo metterci pure noi uno dietro l'altro ma lasciatene qualcuno non sparate come le bestie mi comincio il giro eh che ve li allontano alcuni perca due sono finito lungo vabbè questi ammazza le che rompono merda quanto ci mette a ricaricare e spara levatemi questo Ale eh oh merda sono incassato mi carico occhio ci riserva ma che allunga sta cosa che esplode qual è grandi Ale mi levate me lo levate io io te l'ho gloria occhio ragazzi ah! no! altri dj che ne arrivano no sono no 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 che cazzo saltate sulla piattaforma ragazzi piatta piatta ho preso l'atomiche ok speriamo che non resali scarrò per essere dei giusti sulle piattaforma certo proprio proprio un minuto portarli via li riaccumulavamo e poi ti veniva maressare mica muori subito io un po' sono tanti abbiamo preso due bomba toniche tonnellate ettari proprio ettari netari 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 perfetto mi sa che vado giù ancora anch'io voglio andare giù ma è cazzi pieno qui no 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 zoppa zoppa mandina fu quanti basta sono micchia tre caricatori di ok abbiamo lo zoppo qua eh noi ma si tranquilli ne ho altre tre quanti zoppi ok andiamo penso che quelli da red staranno no lo ci sono io scusa è pieno di qui è pieno di qui vabbè lasciateli tutti attraversi qua permi che faccio un po' di soldi permi e' uno da uccidere micchia sarà un domani casino dove vai noi sono pieno di tutto potetevi se non riusciamo a disattivare la trivella raga non torniamo al nostro posto eh no e' perci inutile preto io preto io o chi deve poter panciare io no cioè teoricamente le persone le che faccio non abbiamo tempo non abbiamo tempo dovevo mandare spediti però vabbè ieri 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 il teletrasporto poi mi faccio ok ora cazzo eccolo per un demonio accesso del mare di security overriding ieri scopo sale non non riesce a buttare giù le trivelle no e ci sta dando ah raga qui c'è cristiano fottuta trivella non sto ballando dietro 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 scendere uno uno guarda eh scendiamo dai no devo fa cassa con due questo mi butta per terra bravo bravo come cazzo ce lo sto tenendo io raga se chiuditi override dovremmo non lo uccidete questo dovremmo prendere il il coso che h quello che acera e dove cosa che acera eh sì io scioglio ancora no sei qua dai sei qua sto qua eh e io che situazione di merda dove vai qui io scendo alle eh sì che sai tenere una porta tu no ma come no devi ammazzarli e non farli entrare i crimini eh eh ragazzi io c'è solo la bagno basta lento basta aiuto danny aiuto danny aiuto danny aiuto danny semmai si sbloccherà la trivella d'inzec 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 noi fai pure tu ma no vai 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 ma non ci sono trattato da farlo copri di colpa invece c'è giallo mai tanto lo sono entrati sono guarda, c'è stesso giallo e è stato fattuto stronzo che teneva il centro no, ero da coprire lui hey, cosa coprivi? eh, è lui che lo stava aressando certo, e la porta chi la copre? nessuno e l'avevamo detto oddio no crimine, non hai capito nulla vabbè vabbè dai ora è coperto, si ha la porta trivalla non si leva dai coglioni raga no, è meglio che stiamo qui d'insecchietti dai trivalla dai come lo facciamo lo zappo? non ci provo io ah si lo fai tu con la rega ma il nome del cazzo mi servirà unizio no non mi spiegare, amo da sopra da sopra? no, d'insec, d'insec sto sparando ok sopra ah, vieni, vieni dalla mia porta un attimo che voglio, eh, vieni qua allora si muovi però sto già venendo aspetta la crimine di carino non uccidere quei tre quattro vuoi provo a coprirti vai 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 spara spara ma c'è la gravità qui eh, eh, come al solito qua, come era di là non uccidere gli zoppi, eh non uccidere gli zoppi no, cazzo, ti ho fatto un posto merda io non ho fatto niente vai, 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 vai vai, vai, vai crimi vai crimi non fargli interessare vado a restare vado a restare che cazzo vai, sorrisando cazzo, dillo, cazzo io vedi, riga bastarda che ti manda per terra eh, ok ma che avete cambiato le forze ok lo zoppo c'è, vai tranquillo c'è uno vai, disegno vai, tuttoduo fuori vai porca puttana uno basta avanza certo, uno basta avanza lui si è messi al centro a posto, a posto noi siamo a posto a centro io ho pure pochi colpi perchè non vai via sta trivella oh, minchia ci ridessero al nostro posto mi devono spiegare perchè sta cazzo di trivella rompe i coglioni l'hai fatta a posto no, raga cioè, se superiamo sto round dobbiamo leggere come toglierla se non hai dispositivo di hacking sei fottuto comunque, sappilo vabbè, voglio almeno sapere dopo quanto se ne va allora cioè, che cazzo deve trivellare? cazzo, c'è la dinsa che a destra allora, dinsa che io ho finito tutto tutto crimini, meglio che ti inizio a organizzare con quella cassa mi restano granate per organizzare che dinghi, cazzo devo organizzare io con una cassa te la hai lo zoppo, c'hai tutti i soldi del mondo, te la fai finchè non ti trovi di armi, invece li dirò ogni round non giunga eh, vabbè, capirai, non me escono, non me esce eh, vabbè, sprechi tutti i soldi ma non non ci trovi vera me piacevo il coso paca panciato quindi, torna di quale oh dio no, spero, io qua sto finendo la rete torna torna va bene, vieni, lancio granato stiamo finendo la trivella, che cosa prendilo, prendilo dai scegli, non uccidere lo zoppo, porca puttana, ma che cazzo è ma i primi, vanno a rilievere, mi sa che c'era un unico di che pare 8 kg ma di sparo, sparo, la smart ciao vieni, non ci siamo uccidiani sepprezona, dio bravo tose vettigli, vengono a battagli, volervenimenti al centro io non posso coprire lor resto, corri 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 percorrere percorrere ma vai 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 lo resto io copri lo resto io coprimi cos'hai perso danny quindi capo presto io coprimi parlare dentro ha scoperto arredo la scuola scuola e trovate di vai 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 posizionare stato orto c'è ma vado io vado io vai vai red no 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 coprì la finestra diretta non posso coprirci al suo appoggiati io manca uno zoppolo e c'è un cazzo non c'erano i miei migliori l'assorto vieni qua fuori noce no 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 bloccatissimo bloccatissimo sono giù ma basta n'ho andato giù no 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 che cazzo niente niente che merda prima era per forza da finire Io non c'avevo più nulla Life is still spinning, you're in my beginning And everything I hoped for has been strangely set aside Reason for living, my mind is forgiving And destiny is proving to be absent from my life I know it, I feel it I know when you're sleeping I know the things you're dreaming And I know you will never give up and die Concerts fulfilling, the darkness revealing All faults and insecurities are shining like the sun Eyes are deceiving, your mind will stop breathing And all that you want made of will now rightly become mine You know it, you feel it I know when you're sleeping I know the things you're dreaming I love it when you're weeping Even death can't stop this feeling Sorry, I know it's helping you I know it, I'm going up against somebody Oh i know it, I call you Grazie a tutti.